Oggi non me la sento di andare a camminare. Oggi sono un po' così, non so, non me la sento tanto di uscire. Nonostante sia bello comunque, è comunque sempre ventilato, mal di testa. Ieri non ce l'avevo così, adesso ce l'ho di nuovo abbastanza forte, quindi ho detto no. Evito di andare, di uscire, fare fatica. Con sto mal di testa qua poi faccio fatica anche a camminare. Non sono proprio stanca, allora forse mi conviene fare una pausa, insomma, perché ho fatto 3 giorni di seguito, quindi forse è meglio fermarmi un attimo oggi. Vabbè, niente, qua ho riso basmati già cotto, da mettere in frigo, si sta raffreddando. 2 ciotolone così di riso basmati già cotto e condito. E poi ho in un'altra ciotola ho messo il condimento che è avanzato. Avrei potuto metterlo tutto in realtà. Vabbè, allora vi avevo detto, forse vi avevo accennato, che avevo comprato dei piatti nuovi. Allora, il set di piatti comprendeva queste ciotole. Sono 6 ciotole così, 6 piatti fondi, 6 piatti piani e 6 piatti da dolce. I piatti da dolce ce li ho qua, adesso vi faccio vedere anche queste cose. Ecco, questi sono i piatti da dolce. Qui ho i piatti piani e questi sono quelli fondi, che sono belli capienti e sono molto comodi, devo dire. Mi ero proprio dimenticata di farvi vedere i piatti. Ciao Pippi! Ciao! Quindi? Io non posso mica toccarlo, eh. Dai, che ti piace. Vabbè, infatti, cioè, io oggi però sono arrivata a casa proprio convinta di andare a camminare. Però, sì, il fatto è, sapete forse anche perché non mi sento di andare a camminare, non me la sento di andare a camminare, perché sono arrivata a casa e dover fare anche il pranzo, se avessi avuto già il pranzo fatto, sicuramente sarei uscita. E invece una volta che mi fermo per sistemare casa è un conto, ma se devo fermarmi e fare anche il pranzo, ci impiego più tempo chiaramente e mi va via un po' la voglia poi di uscire, perché so che è così. Ciao bellissimi, 2 caccolini qua, Pippo è un ruffiano. Dov'è? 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 Cerca, cerca, dov'è? Dov'è? Cerca, cercalo, dov'è andato? Dove? Non c'è più, no, non c'è lì, no, non c'è. Sapete cosa faccio adesso? Adesso vi faccio vedere io cosa faccio. Mi metto a giocare un po' con la Nintendo, così mi rilasso ulteriormente, mi addormento giocando. No, oggi ho proprio bisogno di rilassarmi, perché sembra di no, ma anche andare a camminare, comunque non dico sia stressante, ma è un impegno e quindi si sente a lungo andare, quindi anche una giornata così di relax ci vuole. Poi c'è un bellissimo sole, cioè non posso stare chiusa in casa, mi metto qua così, sto comunque fuori, però mi passo il tempo giocando a Animal Crossing. Dov'è il riflesso? Dove l'hai messo? Dov'è? Quello lì è quello? Forse è quello? Non è quello, e tu lo sai che non è quello, perché è fermo. Prova a prenderlo, prova. Potresti provare a prenderlo, questo qui. Quello. Mamma mia, che gatto. Non è quello. Micio. Outfit di oggi della camminata con queste ciabatte, no scherzo. Niente, semplicemente una maglia sportiva, i miei leggings soliti. E si parte! Ecco, ieri niente camminata perché non me la sentivo. Non ero neanche tanto dell'umore. Oggi ho fatto tutto presto. Alle 2 sono uscita, subito, mangiato, poi ho aspettato un po', poi sono partita e sono qui, in questa casetta. Questa è lungo la ciclabile e una volta c'erano anche i bagni qua, poi li hanno voluti togliere, ma in realtà sarebbero utili dei bagni lungo tutto questo percorso fino a Cortina. Non ce ne sono, non ce ne sono. Vabbè,
Comunque questo è un posto così, c'è tutta una panchina che gira tutto attorno, poi c'è un tavolo qua e c'è un tavolo qua. È un posto un po' così. E qua sotto c'è la statale, quindi qua sotto passano le macchine. Io niente, mi sono fermata un secondo qua e adesso riparto, non sto qua tanto. Però ho detto mi fermo un attimo, mi faccio una piccola pausa. Ho fatto fino a qua sono 7 km, come quella mattinata, non so se vi ricordate, in febbraio era quella domenica mattina che ero venuta a camminare qua, proprio fino a qua. Ecco, ho fatto anche oggi, perché sono partita presto da casa, se no non l'avrei fatto, cioè non sarei arrivata fino a qua. Ho fatto 7 km, 1 ora e 05, quindi molto molto buono come tempo. Ripeto, non ho in programma di fare maratone o cose del genere, però mi piace migliorare, fare sempre progressi, insomma. Poi dipende sempre da quanto sono stanca, da tanti fattori, non sempre riesco a starci poco, però dai, cioè alle volte ci metto tanto anche solo per fare 5 km, quindi. Comunque ieri non ho fatto niente, oggi faccio anche per domani, in realtà, perché saranno 14 km e forse anche un po' di più dopo, quindi totali, quindi una bella camminata. Comunque ne ho approfittato perché appunto, essendo uscita presto da casa, ho detto allungo un pochino la strada. Il mio ex collega non è lì a casa perché mi aveva già detto che oggi sarebbe stato impegnato con i parenti, quindi infatti ho guardato, non c'era. Vabbè, adesso riparto e niente, aspettate che faccio ripartire, tac, riparto e vi aggiorno più tardi quando tornerò a casa, se sarò ancora in condizioni degne di essere vista. Sto scherzando. Comunque oggi il cielo è così, quindi per quello sono arrivata fino a qua, perché tutto questo tratto è senza alberi e quindi è molto complicato, cioè quando c'è tanto sole è difficile. Invece oggi è tutto velato, quindi si va molto meglio camminare, assolutamente. Le tofane imbiancate. La mattina sono bellissime le tofane, sono al sorgere del sole, sono tutte illuminate, sono stupende. Il problema è che non posso mai riprendere, non posso mai far foto perché purtroppo devo guidare. Adesso c'è troppo vento, quindi vi saluto. Poi mi guardano storto, mi guardano male perché parlo col telefono. Ciao ciao. Sono a casa. Allora, andiamo qua. No, fammi vedere quanto è. Aspettate, con molta calma, ce la possiamo fare. 14 km 05, 2 ore 08. Ok, 2 ore 08, 14 km, ottimo. Cos'era? L'altro giorno avevo fatto 12 km e qualcosa in 2 ore e 2, mi pare. Quindi molto molto buono come tempo, dai. Dai, fatto anche oggi. Domani non credo camminerò. No, domani credo starò ferma. Non vi ho ripreso niente durante il percorso perché o cammino o sto col telefono e se, cioè, perdo un casino di tempo, poi mi perdo là a parlare col telefono, anche no, perdo veramente tanto tempo. Comunque devo raccontarvi una cosa. Allora, anche l'altro ieri, passando per la ciclabile qua sopra, avevo visto che c'era un guanto, però io non ci ho pensato. Adesso, tornando verso casa, vedo che sulla panchina c'è ancora appoggiato sto guanto. E allora ho detto, aspetta che metto le mani in tasca, che forse l'ho perso io. Metto le mani in tasca e nella sinistra non c'era il guanto, perché era quello che era sulla panchina. Quindi ho recuperato anche il guanto che non sapevo di aver perso, ma che qualcuno gentilmente ha appoggiato sulla panchina. Ecco, io non sapevo di averlo perso. Io non perdo mai niente, cioè io sono una persona che non perde le cose. A 35 anni ho perso un guanto. Io in genere non perdo mai niente. Cioè io non mi ricordo di aver mai perso qualcosa. Comunque, questo sì, invece. Oh, il mio adorato, che poi chi è che lo vuole? È anche rotto, bucato. Però
non sapevo di averlo perso. E cercando in tasca ho detto, ma di qua ce l'ho, dall'altra no, quindi ok. Ok, recuperato anche il guanto, piccola storia raccontata. Adesso vado subito a lavarmi perché sono molto molto sudata, però allora andare verso Cortina avevo caldo, caldo, tanto caldo, ma non mi sono spogliata perché comunque c'è sempre sto vento sotto che ti frega. Tornando indietro ho avuto il sole fino a un certo punto, sole sempre velato, e poi dopo basta, adesso è tutto nuvoloso, proprio coperto, non velato, proprio coperto. E quindi vestita così con anche la sciarpa sono stata benissimo. Se mi fossi fermata a fare una pausa sicuramente avrei avuto freddo perché l'aria, essendo sudata con tutta st'aria che c'è. Comunque dai, sono contenta, mi sono fatta i miei chilometri, quindi adesso relax. Me lo sono meritato. Vado a farmi una bella doccia rilassante. Sono convinta di avere una vescica enorme, enorme sopra il tallone. Già c'era. E oggi mi sa che ho peggiorato di brutto la situazione. Già c'era, ma io ci ho sempre camminato lo stesso. Metto sempre il cerotto per la vescica, però in realtà non stanno attaccati i cerotti per le vesciche, c'è poco da fare. Se devi camminare così normalmente, ancora, ma se devi proprio camminare per camminare veloce, non stanno attaccati i cerotti. No, no, ve lo posso assicurare. Quindi credo di avere, non lo so, ma cioè si è staccato tutto? Si è staccato un po', sì. Diciamo che non si è neanche spostato tanto, però credo che si sia ingrandita un po' la vescica. Ah, si è attaccato tutto. Auguratemi buona fortuna per togliere il cerotto. Sono molto soddisfatta e quindi vi aspetto nella prossima clip probabilmente o nel prossimo video, non lo so. Prossimamente.